Gentili telespettatori, buona giornata. Sondaggio Ipsos sulle intenzioni di voto politiche nazionali di oggi, sabato 30 novembre 2024. Fratelli d'Italia al 27,7% cresce dello 0,9%. Forza Italia scende all'8% perde lo 0,9%. Noi moderati cresce all'1,2%. La Lega cresce dello 0,1% all'8,7%. Il PD cresce al 22,6% e ha una crescita abbastanza forte dell'1,5%. Movimento 5 Stelle scende al 13%, Alleanza Verdi Sinistra al 6,2%, Più Europa 2,2%, Italia Viva 2%, Azione 2,2%, Sud chiama Nord 1%, altre liste 5,2% e poi vediamo che gli indecisi sono il 43%. Grazie a tutti e arrivederci a presto.